fa male la pancia e la testa. Ho sonno, ho fame, ho freddo. Fermiamoci. Mi scappa anche da pisciare. Continua, continua. Lamentati che ti fa bene. Ma io non voglio lamentarmi. Voglio che ci fermiamo qui. Capo, ci fermiamo, dai. Ma perché io non mi lamento mai? Ma perché tu sei bravissimo. La finisce. Basta! Non è possibile. Nemmeno io. Non è possibile. Vi siete messi d'impegno stamattina, eh? Una cosa scientifica. Depressione per tutti. Tu lo sai perché continui a lamentarti, eh? Ma... perché così almeno c'è la speranza che qualcosa arrivi a fissarsi nel tuo cervello. Ma quale cervello? Appunto. Io voglio che andiamo in quella città bellissima. Quale? Quella di prima. Sicuramente era piena di maschietti. E io, l'ultimo maschietto che ho visto, era un topo. Sterminato! E poi ho bisogno del dentifricio. Torniamo indietro, eh? Andiamo in quella città. Io lo so che da questa parte non arriveremo in nessun posto. Io lo so. Ma quanto manca? Fermiamoci, per favore. Ma... che c'è? Ah! Oddio! Ah! Che ghiaccio la piusa! Mangio la carne umana! Mi ha staccato un pezzo di ciccia! Ah! Salvatemi! Ah! Aiuto! Ah! Zoppico! Ecco! Adesso zoppico! E la gamba era l'unica cosa che funzionava a dovere! E così adesso ho bisogno di una città! E di un maschietto! E di un dentifricio! E di una gamba nuova! E non ne posso più, ecco! Fermiamoci! A capo ci fermiamo! È vero che ci fermiamo, eh? Adesso tu la smetti! Sì! Sto benissimo! Benissimo! Dove si parte? Assassina! Pronti! Ognuno si ribella come può. C'è chi si lamenta. C'è chi si accende una sigaretta. C'è chi prima si accende una sigaretta. Poi si lamenta e c'è chi accende la radio e io accendo la radio. Che cos'era questa? Maruzzella, eh? No, non è Maruzzella. Mare chi ha? Neanche. Bella però, eh? Bella. Io non cambio. Tu non cambi. Thank you.
poltroncine, i velluti, i fazzoletti, un effettaccio dei peggiori, la volgarità più spietata. Perché sono qui come uno scemo? Mi vergogno di vergognare. Io ero lì, uno schifo di giornata cominciata male. Non c'è pezzo più. Quando la canzonetta più logora, oh, mi ha strappato a tutto. Si è andata a prendere un pezzo di me che era vivo. Chissà dove era andato a finire. Mi ha lasciato così, con la faccia di uno finalmente contento di esserci. Alla verità si arriva, ma solo dopo una desolazione ripetuta. Se volete credermi, bene, la città è sospesa, legata alle creste di una montagna con catene, funi, passerelle. Ci si sale con scalette. A terra gli abitanti si mostrano di rado, hanno tutto l'occorrente lassù e preferiscono non scendere. Tre ipotesi si danno su di loro: che odino la terra, che la rispettino al punto di evitare ogni contatto, che la amino per com'era prima di loro e con cannocchiali e telescopi puntati in giù, non si stanchino di passarle in rassegna, sasso a sasso, foglia a foglia, formica per formica, contemplando affascinati la propria assenza.